Oggi sono qua per darvi una notizia importante Voglio presentarvi il nuovo elemento della mia famiglia Già conoscete Giacomino, mio figlio, che gioca nel Milan Che tra l'altro ci gioco di nuovo contro mercoledì in Coppa Italia Puttana maiana che ci perdo sempre Ma io ho anche un fratello più piccino Che fa lo sciatore Manfred Allegri Che due settimane fa ha vinto lo Slalom E che è stato fondamentale nella vittoria contro la Lazio Sì, sono il fratello di Max, boiade Max era un periodo difficile Aveva perso con la Fiorentina Ci stavano le critiche, i tifosi Aveva bisogno di evitare gli ostacoli E chi, meglio di me che faccio lo sciatore Poteva aiutarlo E niente, è così segnata Max a fare lo Slalom Olla, eccoci con lo Slalom delle critiche Dai Max, concentrati, devi dribblare gli ostacoli Va che sono tutti contro di te Max, vai Olla, via, primo il capitano Buffon con le smadonne Via che le dribbliamo, via Olla, Lotito in zaghe con la Lazio Due pere, via dribblati I tifosi, le vedove di Conte, via Paolo Soso che aveva nuova nel posto Via Manotta La dirigenza, via il monociglio Via con Pavel Levent Ho, ho, ho E gran finale, il gufaccio di Conte Olla Puttala maia Dribblati tutti Che tempo, boiade Olla, ma ha messo anche sul trono Ma ha messo, eh Altro che Conte nè in Inghilterra Ray Max, Ray Maximus Max, Max Per po' di fica dentro che non costa mai, eh Grazie signorina, grazie Qua si stappa Alla faccia dei gufi, dei rosiconi che mi vogliono male Si stappa Alla faccia dei criticoni Alla faccia di Conte Alla faccia di Oh, ecco, non si apre È rotto Puttala maia, non si apre Oh, vaffanculo sta membra di bottiglia Non mi voglio far festeggiare E qua, è sicuramente Conte che l'ha bloccato No, è Sonsa È Sonsa che l'ha bloccata È malotta che mi vuol cacciare Sono i tifosi che non mi vogliono male Cambia bottiglia Cambia bottiglia che si stappa E com'è che non si apre qua che ci ho vinto Vai fuori da coglioni Vai che devo aprire lei a sta bottiglia Non si apre Agito e non si Qua si vince ma non si può festeggiare Ce l'ha anche un me qua Non si apre Anche tomba in mezzo e corre Ma che cazzo c'è Alla Pensa, vaffanculo Ma è ancora lunga È dura E sono nervoso Fratello mio aiutami Che è dura qua Tranquillo fratello mio Ti aiuto io con gli slalom Poi a me E voi a casa Mettete likes al video Voglio 30.000 like Per mio fratello Manfredallegri Iscrivetevi al canale di Youtube Degli Autogon Poi a me Degli Autogon Degli Autogon Degli Autogon Degli Autogon Degli Autogon